dai russa, russa che ce la fai, siediti siediti, siediti sulla moto siediti di più, schiacciala giù si mette un gioco per tutti i bus la ma sta siediti di più si mette un gioco alle vingi siediti di più Sì, sono i bandirini che si chiudono, sono per forza un po' E' un po' No, così non dica E' un po' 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 E' uno di qui Che è il figgio Che tagged un po' E' un po' Grazie a tutti. Grazie a tutti.